Bentornati in diretta con iReporter per te. Come potete vedere, naturalmente dal colpo d'occhio, abbiamo cambiato l'ospite e do il benvenuto a Don Elia Ferro, responsabile regionale della pastorale dei migranti. La tematica che ho già accennato è la seguente: la spartizione dei migranti. L'ho messo apposta questo titolo un po' provocatorio perché purtroppo spesso ci dimentichiamo che dietro appunto a tutti i cavilli burocratici, dietro a tutte le questioni territoriali, ci sono sempre comunque delle persone che stanno soffrendo e che non è che abbiano proprio scelto spontaneamente di venire abbandonando tutto quello che avevano, niente, e ci hanno raggiunto qui in Italia. E l'accoglienza logicamente oltre il viaggio non è purtroppo a volte delle migliori. E io sto parlando della nostra regione, che è una regione comunque, e parlo anche in generale della nazione Italia, che è una nazione di cuore. Si sta sobbarcando come sempre i problemi e le questioni che dovrebbero essere invece toccate in Europa e invece tocca sempre a noi. Sto parlando di Lampedusa e non solo, ricordiamo bene tutte le varie questioni. Ricordo anche che in collegamento con noi, come potete vedere dal colpo d'occhio, e lo saluto, c'è anche l'avvocato Marco Ferrero, che è esperto in emigrazione per quanto riguarda l'Associazione Studi Giuridici Immigrazione, la sigla è ASGI. Buonasera avvocato. Buonasera a voi. Grazie per il suo prezioso intervento. Insomma, adesso dibatteremo un pochino sulla questione. Sappiamo che sono stati purtroppo queste persone spartite un po' a Schio, a Bassano, quindi leggo qualche numero: 10 a Schio, 10 a Bassano, 8 a Tezze sul Brenta, 3 a Vicenza, 9 a Breganze, 10 a Feltre, 30 a Belluno, 40 a Treviso e altrettanti a Rovigo, temporaneamente parcheggiati, dice appunto l'articolo, a Mira nel Veneziano. Vogliamo un po' capire insomma come comportarci e ho voluto proprio gli ospiti che vedete in questo momento perché rappresentano il tecnico e naturalmente lo spirituale, quindi il pastore. Partirei, avvocato, dal pastore e dopodiché sentiamo un po' i tecnicismi con lei. Comunque lei è sempre qui con noi. Prego. No, i nostri buoni e vecchi maestri ci insegnavano sempre a distinguere per rispondere alle domande e quindi effettivamente se noi pensiamo ai numeri che lei ha dato, effettivamente non parliamo dei migranti, parliamo di quelli che stanno arrivando solo ultimamente, solo come richiedenti asilo, solo perché sono da sistemare. Noi nel Veneto abbiamo 500.000 migranti o immigrati già presenti. E quindi ecco, è importante intanto mettere i puntini sulle i, ecco. Quindi la spartizione dei migranti è la spartizione di queste 40 persone. Certo che sono credo che sia già arrivate. Un punto importante da sottolineare. Io la ringrazio per questa puntualizzazione, però vorrei anche capire che cosa sta accadendo. Ad esempio, io ho trovato da un articolo, cito proprio l'articolo, il sindaco di Vicenza, Achille Variati, dice: noi eravamo fra quelli che, una dichiarazione, quindi non erano d'accordo su ospitarli, non per mancanza di cuore, ma perché il meccanismo non va. Per il primo cittadino a capo di una maggioranza di centrosinistra sono proprio le modalità di oggi che lo testimoniano, come lo hanno testimoniato i fatti di qualche anno fa. Dice: questi arrivano, non sai se siano clandestini, a quali procedure di verifica siano stati sottoposti, poi si disperdono nel territorio senza lavoro, senza documenti. Io non voglio fornire nuove braccia alla criminalità urbana, mi dispiace, questo è un modo sbagliato di agire da parte dello Stato, io non sono disponibile. E mi pare che sia condivisibile su alcune espressioni, nel senso che non è disponibile ad andare alla cieca, perché effettivamente questo fenomeno, il fenomeno dei migranti, dopo possiamo anche fermarci su... Certo, siete tutti invitati a opinare, 049 80 777 57, dite la vostra. Ecco, il fenomeno dei migranti o di questo numero di migranti è un fenomeno da ridimensionare, da comprendere nel suo numero specifico e nel suo numero attuale. Secondo, è un fenomeno anche da contestualizzare. Credo che valga la pena di contestualizzare, se volete lo facciamo. L'altro giorno ho avuto l'occasione di vedere un servizio della Croix francese che faceva vedere, anche con una cartina, faceva vedere
quanti rifugiati o quanti richiedenti asilo o quanti sbarcavano nelle varie coste dell'Europa, e allora si andava dalle Canarie alla Spagna, eccetera, e quindi credo che questo è un fenomeno che va in qualche maniera contestualizzato. Certo. E da ultimo, ecco, per quello che dico è condivisibile nello spirito più che forse in tutte le parole, è che questo fenomeno va governato, va in qualche maniera preso per le mani. È chiaro che l'Italia non si spaventa per 40 persone da sistemare. Certo, guardate però, vede, lei parlava di servizi, di video, guardate, questo è uno sbarco ad esempio, guardate queste persone, e lo sapete, le vedete ormai nei notiziari, quello che patiscono, quello che vivono, e guardate il rischio appunto di approdare così sulle nostre coste. Logicamente sappiate che al di qua delle telecamere c'è chi di dovere che insomma li sta attendendo, quindi magari tu hai fatto tutto un viaggio della speranza e subito sei intercettato. Certo, necessitano gli aiuti, ma c'è anche chi poi viene rispedito indietro senza sentire la storia. Sto dicendo eresie? No, sta dicendo delle cose interessanti che vanno sempre completate. Prego. E in qualche maniera, ecco, è importante sapere che queste sono persone, Esatto. figli di Dio per cui sono delle persone umane con la stessa dignità che abbiamo noi, e quindi vanno in qualche maniera esaminati, va esaminato caso per caso, e quindi in qualche maniera il fenomeno va governato. Io credo che sia una cosa fondamentale da dire, l'importante è non gridare, sono capaci tutti in qualche maniera, governare le cose. È importante sapere dal punto di vista giuridico, dal punto di vista umano, dal punto di vista filosofico, dal punto di vista anche di accoglienza, ecco, quali atteggiamenti assumere. Ecco, di fronte a questi fatti che sono importanti, ma c'è Lampedusa, ma noi abbiamo tantissimi che entrano da Trieste e le nostre televisioni non ne parlano. Abbiamo tanti che arrivano e ne scoprono, e li scoprono anche a Venezia, a Pesaro, ad Ancona. Ecco, io credo che purtroppo il puntare solo su alcuni elementi, su alcuni fatti, sia un servizio parziale, quindi va completato il discorso. Perfetto, sentiamo allora i tecnicismi, Certo. Qui la questione proprio è tecnica. Avvocato, Qualcosa di a lei. Ma allora, come anche Don Elia Ferro ha appena accennato, e qui ovviamente ci sono profili umani, filosofici, però dal punto di vista giuridico quello che è importante sottolineare è che la maggior parte delle persone che soprattutto arrivano con gli sbarchi, ma giustamente in parte questo avviene anche per gli arrivi via terra, sono persone che godono di una protezione internazionale specifica che, come dire, tradizionalmente, storicamente era garantita dalla Convenzione di Ginevra per i richiedenti asilo, diciamo. Ma oggi è stata ulteriormente ampliata da alcune direttive europee che appunto configurano una protezione internazionale che deve essere concessa quando ce ne siano i presupposti sulla base di un esame individuale delle domande che quindi meritano di essere, come dire, istruite a favore di queste persone, tra le quali sicuramente potrà esserci qualche migrante economico che cerca maggiore fortuna di quella che ha trovato nel proprio paese, ma in moltissimi casi, forse nella maggior parte dei casi, si trovano vere e proprie persone perseguitate o che hanno subito delle minacce, delle situazioni molto rilevanti da un punto di vista umanitario. Quindi fare di tutta un'erba un fascio è una cosa che non è solo eticamente sbagliata, ma anche giuridicamente scorretta. Io mi chiedo, appunto, parlando di tecnicismi, come avviene però, so che ci sono appunto delle associazioni, delle persone volontari o non volontari, voglio capire, che accolgono, e anche degli edifici appositi. Come funziona tutto questo mondo? Ma allora diciamo che c'è un sistema ormai strutturato a livello nazionale che si chiama SPRAR, è un acronimo che significa Servizio di Protezione per i Richiedenti Asilo e Rifugiati, che è finanziato dal Ministero dell'Interno. È un sistema che è omologo a analoghi appunto sistemi che esistono in tutta Europa e che sono proprio finalizzati a dare una risposta in termini di doverosità, cioè appunto queste sono persone che hanno un diritto soggettivo ad essere accolte, quindi non sono centri di permanenza, centri di detenzione come quelli che esistono per i cosiddetti irregolari.
sono centri di accoglienza che dovrebbero favorire l'istruttoria delle domande. Ma da cittadino, insomma, chiedo chi sovvenziona questi centri, come si mantengono, come funzionano queste cose, perché spesso si sente la lamentela classica del tipo, ma abbiamo sentito prima la signora che purtroppo viveva con 495 euro al mese, la signora si chiederà, ma scusate un attimo, ma non è che io sto pagando le tasse per accogliere queste persone che poi, insomma, a me cosa danno? Beh, allora, certamente se come dire, il problema viene impostato in questo modo non se ne esce, Certo. perché è chiaro che questi interventi sono in parte anche finanziati dalla fiscalità generale, soprattutto nella misura in cui alcuni comuni entrano in questa rete, la rete appunto della protezione internazionale, ma la maggior parte dei fondi sono fondi ministeriali. Si è bloccato avvocato Skype? Ecco, prego. Sì, dicevo, si tratta di fondi ministeriali, fondi europei che certo nella misura in cui sono messi a disposizione dal Ministero in parte sono il frutto della fiscalità generale, però ripeto, qui dobbiamo pensare che non siamo di fronte a quelli che vengono dipinti come clandestini. Avvocato, mi perdoni, la interrompo perché abbiamo una telefonica. Prego. Pronto? Pronto? Buonasera. Buonasera. Mario, giusto? Buonasera signor Emiliano. Buonasera, velocissimo, a lei la parola. Dico solo una cosa, Sì. Spero che il dottor Cassen veda questa trasmissione e senta la mia voce. Dico che non è giusto, state perdendo ascolti, perché i clandestini non vanno difesi, i clandestini vanno mandati a casa loro, che non abbiamo soldi per mantenerli, chiaro? E in mezzo ai clandestini ci sono gli avanzi di galera che non sono mantenuti dai stati da dove provengono. Perché? Perché costano troppo, allora li portano qui da noi. Volete capirla o no? Signor Cassen, cambi trasmissione. Grazie signor Mario. Il cittadino opina e ognuno ha la propria opinione sulla questione. Salutiamo il signor Mario. Chi vuole rispondere al signor Mario? Non è compito mio, insomma, gli esperti siete voi, però insomma... Devo lasciare rispondere Don Elia perché io purtroppo col collegamento non ho sentito le parole del signor Mario. Non era molto a favore, insomma, di questi migranti e sosteneva la tesi appunto che sono tutti dei criminali, ho capito bene? Ho capito che sono degli irregolari, che sono dei clandestini e non ci sono dei soldi sufficienti per mantenerli. Sì. Sì, io credo che... Era un po' quello che dicevo, la preoccupazione del classico cittadino che dice io non arrivo a fine mese e mi devo mettere sotto casa, tra virgolette, ma a volte è così, delle persone che non so neanche chi sono, chi non sono, se sono state controllate e più magari ci devo mettere dei fondi. Ma lo Stato, io penso esatto. che lo Stato è nelle condizioni di poter controllare e quindi l'importante è aiutare tutti coloro che governano la situazione di essere oculati, di ascoltare le persone, di poter dare delle soluzioni a dei problemi. È chiaro che tra questi ci possono essere anche delle persone che sono forse non in regola con la fedina penale, eccetera. Ma la prima cosa da dire è che noi abbiamo 5 milioni di presenze in Veneto. Non saranno queste 200 o 300 persone certo. che adesso riempiono le pagine dei giornali o che in qualche maniera riempiono i fatti scandalistici della cronaca, che possono in qualche maniera, non diciamo che noi italiani siamo così impotenti da guardare in faccia la situazione e di dare delle soluzioni, prima cosa. La seconda, quindi bisogna vincere il senso di paura e bisogna anche evitare di guardare sempre la cappa del chiodo, senza dimenticando il tavolo e tutti gli altri chiodi che tengono unita tutta la nostra società. Credo che sia importante di ridimensionare il fenomeno. E la seconda cosa, credo che sia importante anche cercare in alcune situazioni di vedere che tipo di risposta dare. Allora comunico con la nostra regia, chiedo, visto che ho aperto varie pagine, quindi tra cui anche Skype, di aiutarmi quindi con la cuffia e non più scrivendomi. Questi sono tecnicismi nostri, mi perdoni se ogni tanto mi vede distratto, ma purtroppo funziona anche così tutto questo grande apparato che è la nostra tecnologia.
Allora, torniamo anche a vedere il volto del nostro avvocato. Io però faccio un po' tipo lei, logicamente l'acqua santa, io faccio finta di essere il diavolo, insomma. Lei ha detto la polizia, lo Stato ha la competenza e gli strumenti per accertare chi entra e chi esce nel nostro territorio. Io un po' il dubbio ce lo metto, nonostante sia il primo a dire che la divisa deve essere sempre vista come amico e al servizio del cittadino. Però sappiamo che hanno le mani legate, hanno difficoltà con il cambio gomme, con la carta, cose che sappiamo bene. Figuriamoci riuscire a controllare e a tenere sempre monitorate tutte queste persone che entrano, che siano 3 o che siano 5.000. Il problema però non è, secondo me, questo. Il problema è, e mi viene spontaneo chiedere, a voi due che siete i miei commensali, utilizzo questo termine, ma se io arrivo, grazie alla regia, stavo dicendo, se io arrivo e non ho di che sostentare, cioè non ho il lavoro, non ho niente, non ho appunto da far nulla, e poi vengo magari, tra virgolette, anche lasciato a me stesso, cosa che è capitata in passato, vuoi che non vada a tentare in qualche maniera di autosostenermi, quindi in maniera positiva e in maniera negativa? Avvocato, chi mi risponde? Prego. Ma volentieri, intanto possiamo anche rassicurare i teleascoltatori, l'Europa in questi anni ha messo a punto, e noi ne facciamo parte e ne siamo partecipi, un sistema di accoglienza integrato dell'asilo, quindi di queste persone, che è molto sofisticato. Posso citare alcune sigle che non diranno nulla agli ascoltatori, ma per esempio Eurodac significa che tutte queste persone sono schedate, cioè gli sono state prese le impronte digitali, sì, vengono verificate fin dal loro primo ingresso e ad esempio attraverso questo confronto europeo delle impronte digitali è possibile subito identificare persone. No, ma non lo metto in dubbio, metto poi in dubbio sul fatto che una volta che sono ospitati, che sono nel territorio, poi che fanno durante la giornata, come vengono aiutati. Abbiamo, se non sbaglio, la signora Rita al telefono, mi perdoni avvocato. Prego, prego. Signora Rita? No, sono Margherita. Margherita, ma tra amici è diventata Rita, mi perdoni. Cara Margherita, tranquillo. A lei la parola. Allora, io volevo dire che io non sono d'accordo con questo cosa sentiamo adesso sul confronto di ragazzi di colore, perché loro non hanno colpa che sono nati neri. Certo. E un'altra roba, io avevo un piccolo figlio e mi toccava venire fuori da Polonia per trovare lavoro. Chissà come loro, non diciamo che tutti sono ladri. Certo. Perché sono ladri anche italiani. Oh mamma mia, quanti ce n'è? Può darsi che sono anche persone molto oneste. Certo. Che hanno veramente voglia di lavorare. Non possiamo, perché non si lascia a loro possibilità venire qua e vivere? Io vivo qua 16 anni. Certo, signora Margherita, io capisco bene quello che dice e capisco però anche i cittadini che dicono ma se non ci sono lavori, non c'è la possibilità di mangiare niente, non si arriva a fine mese, come facciamo ad aiutare anche gli altri? Allora questa colpa è nostra o colpa di cavolo di governo? Certo. Scusa di parola, perché io quando sono entrata in Italia abbiamo avuto ancora lire, 98. Sì. Se viveva da Dio. Cosa ha rovinato? Perché Polonia adesso, anche Polonia c'è in comunità europea, perché sono polacca in origine, italiana da 2009, sì, perché sono da tanti anni qua. Perché Polonia non vuole entrare dentro euro? Forse perché è più furba. È una moneta che ha rovinato tutto. Forse perché in Polonia siete più furbi. No, non siamo furbi, abbiamo imparato da un altro dalla lezione, paese. Certo. Noi abbiamo passato abbastanza nostre guerre. Certo. Io sono 50 anni, non sono una gioventù. Certo. Beh, è sempre gioventù comunque. Viveva qua con me in Italia, ha studiato, ha fatto tutto, è tornato in Polonia. Grazie per la sua testimonianza. Grazie Margherita. Grazie, buona serata. Grazie. Non sono d'accordo per eliminare queste persone perché non è colpa sua che sono nati neri.
Certo, certo, certo. Non possiamo, questo per me è un pochino razzismo, ho capito che noi non abbiamo da mangiare, solo che questo che è povero dà ancora a metà, questo che è ricco piange che non ce l'ha. Certo, io la ringrazio signora. Grazie, buona serata. Grazie. A lei. Insomma, però è bello, insomma, vedere che c'è ancora tanto umanità e ci sono persone che, insomma, si schierano pro e sono accoglienti. Lasciamo il fatto che la signora sia polacca, comunque è sempre una signora, e poi sappiamo che la Polonia ci viene incontro per quanto riguarda la grande umanità religiosa, giusto? Avvocato, io adesso mi perdoni perché ogni volta che le do parola chiamano e sono un po' nella fretta della diretta, che è sempre un po' il mio cruccio. Prego, padre. No, credo che la signora ha sottolineato un aspetto importante, ecco, non basta solo domandarsi se c'è abbastanza per nutrire tutti qua. A parte che se dividessimo bene e equamente le cose, forse si troverebbe da mangiare tutti, forse un pochino meno, siamo in Quaresima e questo ci aiuta anche a pensare a questo. Certo. Poi se a un certo momento non depredassimo anche tanti altri stati in maniera da sfruttarli più che forse creeremo meno povertà anche nel mondo. Ma poi c'è un'altra domanda da porsi. Devo chiudere, padre. La persona che abbiamo, cosa chiede, cosa cerca, ha diritto di vivere, non ha diritto di vivere? E se fossimo noi al posto loro, certo. Io ho vissuto per 27 anni in mezzo agli emigrati italiani nel mondo e vi assicuro che non è stato facile neanche per loro. Noi ci riempiamo le bocche, specialmente Grazie, quelli padre. che non ci sono. Io saluto Don Elia Ferro e anche l'avvocato Marco Ferrero. Scusate se chiudo così velocemente, a lei comunque un ultimo saluto, prego avvocato. Grazie dell'invito e complimenti per affrontare questi temi che sono sempre scottanti ma importanti. Grazie della partecipazione, grazie veramente di essere stato a nostra disposizione, grazie a tutti voi che ci avete seguito. Torniamo domani sera alle 19:15, non perdetevi subito dopo ai Reporter per te tutti in campo con Giorgio Borile. Grazie anche al nostro Giuseppe in regia tecnica.